Ciao a tutti e oggi faremo la Ice Poppy Party! Zac, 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 inizi tu, ops, ops Abbiamo qui i ghiacci, toaioli per acchiappare La, la, la bava Cominciamo dai più semplici Chi seme di senapa secca semina sempre i seme di senapa secca raccoglie 188 lire più 555 centesimi Bravo, bravo Tito tu mi hai ritinto il tetto ma non tu intendi tanto di te ti ritinti Non c'è stato bravo Devi prendere un zappi Tre stecchi secchi in tre strette secchi Mi riesco a prenderlo, oddio Ah, ok Senti semplici secchi su occhi con la sciatica a Shanghai Questo è tutto bello, mamma mia Ah, bulla La ruota rotonda ruotava rovende, l'essandra la senta la retta Uuuuuh Ah, oh, oh, ah, ah La ruota rotonda ruotava rovende, l'essandra la senta la retta, mi sa' la tua che è il mio sei sì, scendendo la colonna al schema senta ciughezze eeeh me lo toccasso la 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 ahhhh chi porta in porto le porte porta dai porti in porti in porti le porte aperte non me lo metto più da me va bene vai ahhh sopra un giusto in questo stasso prova! venne un ufficazio Il giardino di frate andrea fra simon e foion con gli e Il giardino di frate andrea con gli foion Non ho detto foion ho detto No Mi però va bene Mi però Quale l'hai detto tu? Tre ciotti di pancetto in tre stritte tasche stanno La vorrei te io Di nuovo Sormai ci sono nove navi nuove una delle nove non vuole navigare Ho un campo di rupini da ridirare Chi me li ridirà? Grazie Ho un campo di rupini da dilatare Chi me li ridirà? Ho un campo di rupini da l'altro Allora l'altro Due dati dodo hanno avuto un dono una maglietta e l'altra gelosa e il dono caro conte, chi ti canta tanto e canta che ti canta copo da casa, copo da giuba, ma non è un copo giuba, non è una copa, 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 non è una copa lucio e descio eeeh il ghiaccio mi sono sbagliato mi sono sbagliato il ghiaccio è colpa mia in una conca nuona e si rendono 3 tonote, 5 stiglie e non lo so e mi mi ingassi il ghiaccio il ghiaccio il ghiaccio il ghiaccio il ghiaccio il ghiaccio ho fatto pure io, ho una bocca estetizzata, non riesco a parlare eeeh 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 il video di oggi si conclude qua ciao per questa sfida ti chiamo Peppa e Simone Facello oh quel tuoi non hai chiedete ah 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 come sempre, se il video vi è piaciuto lasciate un bel mi piace condividi e chissimi al canale seguiti le nostre pagine facebook, i sal, twitter e i periscope che trovate in descrizione e al prossimo video ah e i nostri profili facebook e a domani ciao